Ciao amici e amiche del segno dei gemelli, io sono Angela e questo è Exoteric World ed è così che mi trovate sui social. Questo è l'oroscopo settimanale dal 5 all'11 gennaio. Prima di iniziare vi ricordo che è una lettura generica, prendete solo ciò che vi risuona e se volete potete integrarla col vostro ascendente. In descrizione trovate le recensioni dei mazzi usati, i link per acquistarli e i link alle playlist per conoscere il significato delle carte della Sibilla Lenormand e della Sibilla italiana. Vi invito a iscrivervi e abbonarvi al mio canale per sostenere il mio lavoro. Vi ringrazio moltissimo se lo farete o l'avete già fatto. E adesso possiamo partire con la lettura. Andiamo ad inquadrare in linea di massima la vostra settimana con le energie, i segni zodiacali da attenzionare, poi vedremo l'amore, il lavoro e le finanze. Come prima indicazione troviamo una carta molto interessante, il sentiero, perché ci può parlare di fase di incertezza, di indecisione, ma perché quando siamo ad un bivio, perché ci troviamo ad un bivio? O perché dobbiamo fare una scelta, prendere delle decisioni importanti, oppure dobbiamo valutare delle possibili alternative, magari in un percorso, in un viaggio già iniziato, abbiamo dei dubbi, delle perplessità da dissipare, allora ci fermiamo un attimino a cercare di capire come procedere. Spesso ci dice che quando le cose sono troppo complesse, allora a maggior ragione è meglio fermarsi e valutare attentamente. Se invece vediamo che alcune decisioni, alcune scelte continuiamo a ritardarle, a pensare, ripensare, a rimuginare in un modo eccessivo, cioè per tanto troppo tempo, allora questa ci sta dicendo che è arrivato il momento giusto di compiere, di fare questa scelta, soprattutto direi per un nuovo inizio. Quindi se effettivamente ci sono delle scelte che riguardano o un nuovo inizio, oppure il nostro stesso benessere, quindi di riportarci a quello stato di "bambini" tra virgolette, di scoprire qualcosa di nuovo, di essere entusiasti, di prendere l'iniziativa, di non aver paura magari di esprimerci, di comunicare o di ricominciare qualcosa di da capo, o semplicemente proprio di divertirsi, di svagarsi, di fare qualcosa di bello, ecco questo è proprio quel momento giusto per farlo. Magari potrebbe esserci anche una novità, un evento, un fattore scatenante che può avviarvi, verso questo nuovo inizio, chiamiamolo così in senso generico. E poi troviamo la carta della Volpe. So benissimo che la vita, le vicissitudini ci portano in alcune circostanze e allora la Volpe ci sta dicendo che in qualche modo dobbiamo farci furbi, in qualche modo dobbiamo essere anche noi a pianificare, ad avere delle strategie, a cercare in qualche modo di gestire a nostro vantaggio. Se poi si tratta di alcune circostanze, soprattutto nelle questioni pratiche, lavorative, eccetera, cose che hanno a che fare, col denaro, con gli impegni o situazioni proprio un po', così difficili, allora ecco, a maggior ragione meglio cercare di, prepararci e di affrontare una sfida, di affrontare anche quelle che possono essere degli equivoci, delle cattiverie, delle cose che non è giusto subire. I segni zodiacali da attenzionare nella vostra settimana sono i segni di acqua, cancro, scorpione e pesci e troviamo anche quelli di fuoco, ariete, leone e sagittario. E adesso andiamo a vedere l'ambito amore. Ambito amore dove, ci concentriamo, è vero, su, coppia single, però alcune cose possono fare riferimento anche ai rapporti, alle relazioni più importanti di amicizia e famiglia, eccetera. Quindi, chiedo sempre di ascoltare e se sentite che qualcosa risuona particolarmente, vuol dire che lì c'è un messaggio, per voi. Abbiamo l'aquilegia che parla comunque di stabilità, di benessere, di raggiungimento di qualcosa, e di felicità, assolutamente sì. Effettivamente anche il croco indica questo. Anzi, c'è una sfumatura in più, nel senso che,
c'è massima unione, c'è cura, c'è protezione, complicità, accordo magari riguardo alcune cose, anche comprensione. Potrebbe esserci riappacificazione, quindi qualcosa che si sistema? Assolutamente sì, dopo una fase di incertezza oppure per una piccola incomprensione che quindi è totalmente, superabile. Questa a maggior ragione va a consolidare proprio quello che vi stavo dicendo che, magari in una relazione affettiva che poi può essere anche di amicizia, famiglia e ovviamente parlando proprio di coppie, c'è, qualcosa proprio di condiviso, di bello, di felice. A volte può essere anche un evento, può essere proprio lo spirito di iniziativa, una proposta, diciamo un qualcosa che può portare felicità, però magari anche nuovi input per altre, diciamo, situazioni, per sviluppi comunque positivi. E per i single ci sono sviluppi positivi in realtà, cioè se state frequentando, conoscendo una persona, magari la cosa può, evolvere, può, crescere ancora di più, può essere un'amicizia che, si può anche evolvere e consolidare in una vera e propria relazione, a volte può essere anche una nuova conoscenza, molto positiva, molto costruttiva, stimolante e anche questa potrebbe svilupparsi in modo diverso successivamente. E adesso andiamo a vedere la parte più pratica del lavoro, delle finanze, tutte le questioni legate comunque alla materialità. Vediamo cosa vogliono dirvi. Troviamo la carta dispiacere. Effettivamente questa, non necessariamente è una carta, negativa, che poi dipende sempre dal contesto. In qualche modo, sia dispiacere sia malinconia ci parlano di, insoddisfazione, però lì bisogna sempre capire il tipo di insoddisfazione, cioè se è una cosa totalmente personale, perché abbiamo ambizioni alte, oppure, se veramente ci sono delle situazioni a livello esterno che ci ostacolano o degli avere a che fare con persone che hanno degli atteggiamenti pesanti che addirittura bloccano, noi, oppure esserci delle critiche, o aver campo limitato di azione, quindi non riuscire a gestire, a fare determinate cose, sia a causa di alcune persone sia da situazioni esterne. E questo sì, può generare un po' di sconforto, però qui arriva la carta della speranza a portarci un po', di luce, quindi o alcune cose effettivamente sono superabili, addirittura essendoci la carta vicino alla carta della volpe, può voler dire adottate qualche strategia, fatevi furbi, cercate di, valutare, osservare o andare proprio a disinnescare quelli che possono essere degli atteggiamenti, delle critiche, delle cose non positive per voi e nei vostri riguardi e allora lì siamo già a buon punto. Infatti, come vi dicevo, proprio la speranza ci aiuta, nel senso che non solo la speranza che coviamo dentro di noi, io direi anche proprio un evento, una circostanza, un qualcosa che ci aiuta proprio a superare degli ostacoli, delle difficoltà, quindi porta rinnovamento, un nuovo equilibrio, dei chiarimenti, realizzazione, forse anche nuove aspirazioni. Questo può essere utile proprio per tutti, sia per chi ha il lavoro, ma soprattutto per chi è in cerca, perché magari questo dispiacere, questa malinconia può essere insoddisfazione perché non arrivano le risposte, non ci sono cose stimolanti, forse magari anche voi vi trovate in una fase un po' di stanca, un po', persi e smarriti ed effettivamente arriva questa bellissima carta, come dicevo, proprio della speranza che porta proprio al rinnovamento e può essere effettivamente qualsiasi cosa, una proposta, un nuovo slancio da parte vostra, nuovi input a livello esterno, delle cose che arrivano comunque a portare cambiamento. Si conclude qui la lettura, vi ringrazio per avermi seguita. Se volete andate adesso trovate il logo per iscrivervi al canale, mentre in basso trovate le schermate per vedere il vostro oroscopo mensile e lunare, quindicinale. Alla prossima, vi auguro una buona settimana, ciao!